La gloria di colui che tutto muove per l'universo penetra e risplende in una parte più e meno altrove. Nel ciel che più della sua luce prende fu io e vidi cose che ridire né sa né può chi di lassù discende. Perché appressando sé al suo desire nostro intelletto si profonda tanto che dietro la memoria non puoi re. Veramente quant'io del regno santo nella mia mente potei far tesoro sarà ora materia del mio canto. O buono appollo all'ultimo lavoro fammi del tuo valor si fatto vaso come dimandi a dar l'amato a loro. Infino a qui l'un giogo di Parnaso assai mi fu ma or con a me in due me uopo entrare nella ringo rimaso. Entra nel petto mio espira tue siccome quando mar si attraesti della vagina delle membra sue. O divina virtù se mi dipresti tanto che l'ombra del beato regno segnata nel mio capo io manifesti vedrami al piede il tuo diletto legno venire e coronarmi delle foglie che la materia è tu mi farai degno. Sira de volte padre se ne coglie per triunfare o cesare o poeta colpa e vergogna dell'umane voglie che parturir letizia in sulla lieta delfica deità dovria la fronda peneia quando alcun di sé asseta. Poca favilla gran fiamma seconda forse di retro a me con migliori voci si pregherà perché cirra risponda. Sorge ai mortali per diverse foci la lucerna del mondo ma da quella che quattro cerchi giugne con tre croci con miglior corso e con migliore stella esce congiunta e la mondana cera più a suo modo tempera e soggella. Fatto avea di la mane e di qua sera dal foce e quasi tutto era la bianco quello emisperio e l'altra parte nera quando Beatrice in sul sinistro fianco vidi rivolta a riguardarne il sole. Aguglia sì non lì s'affise un quanco. E sì come secondo raggio suole uscir del primo e risalire in suso pur come pellegrin che tornar vuole così dell'atto suo per gli occhi infuso nell'immagine mia il mio si fece e fissi gli occhi al sole oltre nostruso. Molto illicito là che qui non lece alle nostre virtù mercè del loco fatto per proprio dell'umana specie. Io non soffersi molto né sì poco che io non vedessi sfavillar d'intorno con ferro che bogliente esce del fuoco e di subito parve giorno a giorno essere aggiunto come quei che puote avesse il ciel d'un altro sole addorno. Beatrice tutta nel terne rote fissa con gli occhi stava e io in lei le luci fissi di lassù rimote. Nel suo aspetto tal dentro mi fei qual si fe glauco nel gustar dell'erba che il fe è consorto in mar degli altri dei. Trasumanar significar per verba non si poria però l'esemplo basti a cui esperienza grazia serva. Si era sol di me quel che creasti novellamente amor che il ciel governi tu l' sai che col tuo lume mi levasti. Quando la rota che tu sempiterni desiderato a sé mi fece atteso con l'armonia che temperi discerni. Parveni tanto all'or del cielo acceso della fiamma del sol che pioggia o fiume l'ago non fece alcun tanto disteso. La novità del suono e il grande lume di lorca gionma accesero un disio mai non sentito di cotanto acume. Ondella che vedea me sicco mio a quietarmi l'animo commosso pria ch'io a dimandar la bocca aprio e cominciò. Tu stesso ti fai grosso col falso immaginar sì che non vedi ciò che vedresti se l'avessi scosso. Tu non sei in terra siccome tu credi ma folgore fuggendo il proprio sito non corse come tu cadesso riedi. Si io fui del primo dubbio disvestito per le sorrise parolette brevi dentro ad un nuovo più fui irretito e dissi già contento requievi di grande ammirazione ma ora ammiro com'io trascenda questi corpi levi. Ondella appresso d'un pio sospiro gli occhi drizzò per me con quel sembiante che madre fa sovrafiglio deliro e cominciò. Le cose tutte quante hanno ordine tra loro e questo è forma che l'universo a Dio fa similiante. Qui veggion l'alte creature l'orma dell'eterno valore il quale è fine al quale è fatta la toccata norma. Nell'ordine che io dico sono accline tutte nature per diverse sorti più al principio loro e men vicine. Onde si muovono a diversi porti per lo gran mar dell'essere e ciascuna con istinto a lei dato che la porti. Questi ne porta il fuoco in ver la luna, questi ne cor mortali e per motore, questi la terra in sé stringe e aduna. Neppur le creature che sono fuori di intelligenza quest'arco saetta ma quelle che hanno intelletto e amore. La provvedenza che cotanto assetta del suo lume fa il ciel sempre quieto nel quale si volge quel che ha maggior fretta. E ora lì come assito decreto ci importa la virtù di quella corda che ciò scocca, che ciò che scocca drizza in segno lieto. Vero è che come forma non si accorda molte fiate all'intenzione dell'arte perché a rispondere la materia è sorda così da questo corso si riparte talor la creatura che ha podere di piegar così pinta in altra parte. E siccome vedersi può cadere fuoco di timo, maraviglia sarebbe intese privo di impedimento, giù ti fossi assiso come a terra quiete in fuoco vivo. Quinci rivolse in verlo cielo il viso.